Ciao a tutti giocatori di Minecraft e bentornati qui in questo video dove ucciderò il mio migliore amico Sto scherzando, sto scherzando Non provarci neanche No grazie comunque per questa armatura fantastica Io così quasi ora me ne vado No vieni qui, vieni subito qui Questo sono il tuo schiavo Oggi schiavo dobbiamo fare una cosa incredibile Sei pronto? Eh che cosa sentiamo Costruire una torre di crafting table No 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 Innanzitutto quanti mi piace chiediamo Allora innanzitutto questo video se non arriva immediatamente a 23.795 mi piace Io non farò mai più video con te Oh mi è venuta in mente una cosa Da quanto è che non ti pulivo gli occhiali? Vieni qui No dai Ehi me li hai rubati Mamma mia Me li hai rubati Chi li ha rubati? Forse la gazzaladra te li rubati Ho detto dammi gli occhiali Allora che cosa dobbiamo fare oggi? Oggi vi svelerò il segreto per fare dei portali super incredibili Perché tu conosci solo il portale del land Il portale del nether ok? E il portale del ciambelle non sei mai pensato? Perché tu pensi soltanto alle ciambelle? E il portale della pizza? Scusa mi stai dicendo che esistono altri portali su minecraft Non credo proprio Potrebbe esserci un portale per le playstation Tu cosa ne sai? Hai messo veramente un portale delle playstation? No allora ho messo dei portali E per entrarci dobbiamo trovare tutti i minerali grezzi di questo mondo Quindi cominciamo subito a scavare dai Ado è così semplicemente scaviamo e bombo Insieme appena trovi i minerali mi devi avvisare subito Ok Attento ho messo della TNT Ma perché hai messo della TNT? Eh boh volevo Ma va bene anche tipo il carbone? Oh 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 torna su torna su Su carbone Si parli del diavolo e spunta Kendall Vieni Ok aspetta arrivo arrivo L'ho trovato l'ho trovato Eh mi sa che quello era il mio carbone sai No era il mio carbone Sono pieno di carbone per la faccia Pieno Vieni ma anche io ti sto aspettando Ok arrivo Ok perfetto Allora questo portale è il portale del carbone Io non ho idea di che cosa ci sarà No questo qua è di terra E quindi lo scopriremo Eeeh dettagli Perché sei povero tieni Sono povero No c'ho tutto c'ho tutto c'ho tutto E per accenderlo mio piccolo amico basterà Lazzarino Ma non ci credo Cosa? Oh mio Dio Oh mio Dio te l'ho detto Funziona Posso entrarci Hai visto? Vai No no prima tu No no prima le segnali No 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 prima le segnali Secondo me è un mondo maledetto che ti ammazza Vediamo Oh Cosa? Cosa? Basta scherzare Questo è tutto carbone? Tutto carbone Me la faccia possiamo accendere fornaci fino al 2038 Oh prendi tutto prendi tutto Te l'ho detto Tu non mi credevi Oh mio Dio E per tornare indietro? E per tornare indietro riprendiamo il portale Ah pensavo che fossimo bloccati qua per sempre Ok Ma guarda che bello È bello è veramente incredibile Quindi prendi tutto il carbone e lo portiamo tutto nei nostri mondi dopo Mamma mia avremo carbone infinito Aspetta un attimo Dimmi Mi stai dicendo che esiste la stessa cosa anche per i diamanti? Dobbiamo subito trovare i diamanti Andiamo forza Corro Speriamo Ok torniamo indietro vedi Forza siamo nel mondo di prima Oh Oh Mi sono bloccato Ah io sono qua e vado a prendere i diamanti No no aspetta c'è qualcosa che non funziona in questo portale No mi è fatta No aiuta Che peccato Mi è rimasto bloccato per sempre Aiuta Ok lapislazuli Prendi tutti i materiali grezzi Perché dobbiamo fare tutti i portali mio caro amico Anche la redstone Anche la redstone Tutto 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 Prendi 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 Allora io ne ho un po' Tu hai qualcosina? Eh un po' di redstone Ma quindi basta avere tocco di velluto E diventi ricco Eh beh certo Adesso metto un sacco di TNT eh Laghera un pochettino Preparati eh No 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 a mettere la TNT Ma che si scende? Oh cavolo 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 Ok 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 E ora la metto pure io allora No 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 ferma ferma È una sfida a chi mette più TNT? Perché ci sono dei silverfish schifosi? Oh Senti qua Oh forse siamo in un bioma degli smeraldi Eh infatti c'erano degli smeraldi lì Eh allora prendili che dimetiamo ricchi Ok sei pronto? Sono nato pronto Sei pronto Guarda cosa facciamo adesso Vai lo faccio esplodere? No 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 Il portale che non ho i blocchi Hai per caso dei blocchi in più di ferro? Di ferro certo che ci do Eh di ferro se li hai Ne servono due Quanti te ne servono? Ne servono altri due Allora aspetta dimmi un po' È ferro questo? È ferro Ma che cavolo? No quello è carburo Tieni dai sto scherzando Tieni Ma dai che è dal manometro allare Ok Andiamo Non c'endo io questo Vai andiamo a vedere che cosa c'è nel portale di ferro Vado io prima Prima tu perché io non voglio restare Oh mio dio ferro infinito Ma questo non è solo ferro infinito Sono proprio blocco Oh guarda Cosa? Una cesta Una cesta E perché? Oh Aspetta Efficienza c Efficienza 100 Ma no C'è scritto Efficienza c Ma che cavolo? Ah io vedo 100 Vediamo Oh Efficienza 100 No dove l'ho ritrovata? Come si trova? Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Kendall Oh mio dio Dov'è? Siamo ricchi Siamo ricchi Efficienza 100 Ma tu lo sapevi che c'era quella cesta lì? No Resistenza? Che cavolo è sta cosa? Guarda Guarda Beviamo È una pozione? Resistenza 3 Prova a picchiarmi? No cioè non ti faccio nulla Oh mio dio Non mi cavi neanche un cuore Con una spara shop test 5 Mi cavi mezzo cuore neanche Bevi Bevi la te Bevi la te Dammi dammi È qui dentro È qui dentro Ah mi stai dando la bottina vuota Super ascia No Eh portati Portati nell'altro mondo tutto Ma infatti Ma infatti prendi Ok guarda Guarda che non ti levo niente No Non ti cavo niente Ok prendiamo tutto Le incudini Aspetta magari c'è un'altra cesta Ma infatti ce ne sono altre Senti scavo tu visto che sei veloce Ma scava tu Che cavolo Vediamo Qua non c'era nulla? No Ma che cavolo Ah forse se ne era solo una Forse una per ogni mondo Bella faccia Questo significa solo una cosa Che sei nabbo Io voglio quello dei diamanti Oh mamma Dai Dobbiamo cercare i diamanti ti prego Andiamo andiamo forza Ah niente non ne trovo altre Andiamo Andiamo Ok allora vediamo Lapislazzuli Mio dio Guarda quanto scavo veloce adesso Spastati Spastati principi Dai muoviti principessa Dai principino Dai principino Muoviti Oh io lo riempio Vai Riempiamo tutto Ok perfetto Diamanti Ecco bravo Gli hai fatto esplodere Guarda quanti Miei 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 Uno Servirebbe anche un po' di fortuna In questo piccone Eh in effetti si hai ragione Dai prendiamo Prendiamo tutti Facciamo così Adesso prendiamo Tutto lo corrente Per i portali Ok Sì E poi andiamo dentro Preparati che ora si esplode No Ok Allora scegli Abbiamo Diamanti Detriti antichi Redstone Lapislazuli E oro Un pollo che parla Devi proprio essere una strega Ma beccati questo maledetto Ma che cavolo Ma sei impazzito Non ti ci porto nei portali Allora Metti Metti oro Perché secondo me Il piccone in oro È già velocissimo Spegni Come faccio Spegni Aspetta Bravo Il piccone in oro È già velocissimo Se ti dà anche tipo L'efficienza 100 Diventa un fulmine Dici? Secondo me sì Ok ci proviamo Basta non accenderlo subito Eh voglio accenderlo È così che va? È così è troppo piccolo Ma che cavolo fai? L'ho fatto sbagliato Ma io non ci posso credere Non sai fare i portali Dai Stai un po' zittino Che bello È tutto dorato Wow È diverso È diverso Vediamo Cesta Dov'è Non c'è No c'è No c'è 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 da qualche parte Tu sai dove è Ma non me lo vuoi dire Ma ti pare che io sappia Dove è la cesta Forse qua? Scava qua Scava qua Secondo me è di qua Secondo me è quelli in basso Dici? Secondo me è qua No no non c'è Non c'è Non c'è Dici che non c'è in questa versione Dai che la devo trovare io per primo E allora andiamo ai diamanti Dai che la devo trovare io No ma ci sarà qua Dai Eh non lo so lo sai Incredibile che tu non hai il piccone Che scava veloce Dai non c'è Torniamo indietro Che delusione Uah vado subito No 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 Via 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 Allora lapislazzuli ok? Tu sei un lapislazzulo Mamma mia Guarda quanti portali strani Tu sei un lapislazzulo Io c'ho i diamanti Io voglio fare i diamanti Voglio fare i diamanti Dai stai tranquillo Uno due tre Quattro Tu Oh ce la fai stavolta Due tre Quattro Sì se non mi rompi le scatole ogni due secondi Entro Ma dai Guarda che bello blu Ma cos'è? Ma che bello Mamma mia È stranissimo Hai visto? Mi sta venendo il mal di testo Sono uscendo pazzo Hai visto che roba infatti È stranissimo Guarda anche le lanterne Siamo nel mondo di lapislazzuli È troppo strano E le ceste? Ma secondo me infatti Sono da qualche parte Prima non le abbiamo trovate Per me era solo in quella Era solo in quella Dizzi Ah boh Vediamo nei diamanti Secondo me nei diamanti Ma non è che è lassù Eh? Dove? Lassù Ma No Ah non lo so eh Vuoi provare? Sai cosa? No No Invece sì No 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 Me ne vado Invece sì Io me ne vado e rompo il portale Non puoi romperlo Rotto È partito Che cavolo fai? Ho rotto il portale No che è dal Fammi uscire Eh no mi dispiace Ma la faccia fammi uscire Ok Ok tieni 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 Ma la stavo per Vabbè Aglio Ora metti quello di diamanti Va bene dai No quello di Redstone Non c'è prima Ma perché? Io voglio quello di diamanti È il bello alla fine Mio caro Ah va bene Dai vediamo prima questo Ma non è che c'erano delle ceste Eh? No non credo No ho sbagliato Ok Ok Oh Oh non va Ah ecco Pronto? Vamos Questo fa paura Questo fa paura infatti Dai rompi qua rompi qua Rompi qua Rompi qua rompi la Oh ma scusa un attimo Mi puoi sdoppiare quel piccone Lo voglio anch'io No mi dispiace Dai Edizione limitata Dai No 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 te lo sdoppio Te lo sdoppio Ok tieni Mamma mia Ti scava Non rompere tutto No io me ne vado Che tu corrompi il mondo Dopo non usciamo mai più No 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 Vattene vattene Ok perfetto È arrivato il momento Giamanti No prima detriti Ah E come detriti Prima detriti Perché si può fare anche detriti Te l'ho detto prima testone Ma i detriti sono meglio dei diamanti Dici Ma certo Perché hai messo la pistazzola Cosa c'entra Perché faccio così Dai un pochettino Carino Ma questi sono diamanti Non sono detriti Lo facciamo Eh di diamante lo facciamo Mi stai facendo impazzire Hai detto Ma prima hai detto Non i detriti diamanti Oh che bello Bellissimo Andiamo Sì pronto Scavato Scavato i diamanti Ehi trovate il tuo di cunicolo Che bello Che bello Che bello Guarda che roba Guarda quanti Guarda quanti Guarda quanti Se trovo la cesta Stavolta me lo tengo Ma secondo me non esiste Guarda comunque tutto Blue che bello Guarda quanti diamanti Che ho Mamma mia Sono ricco Sono ricco Sono ricco Compro una villa E finalmente abbandono Bella faccia Guardami Cosa Addio Ma sei scemo Ecco non posso Rimane Ok perfetto Ok perfetto Acqua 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 Funziona Io entro Hai visto che roba Cos'è dentro Oh mio dio Candle Ho super paura Fa super paurissima Guarda che bello Aspetta Aumenta il volume di gioco Oh sì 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 Non si posso credere Ma non me le troppo Come no Ma perché cavolo È vero Non è che a me Ah sai perché È vero Abbiamo il piccone in ferro Abbiamo il piccone in ferro Serve il piccone in diamante Io li rompo Così non li avrei mai Maledetto Ma io li rompo io Cioè ma cosa credi Io ti rompo Cos'è sto pavimento Questo posto infernale Comunque Cos'è il pavimento Che blocco è Il pavimento è quello Per migliorare I blocchi Ah È il tavolo Ok Sai cosa ti dico No Che cosa ti dico No No Resteremo chiusi qua E adesso come torniamo E adesso Sempre Esatto Non torniamo Io con te Non voglio restare Ragazzi Lasciate un mi piace Fateci sapere il portale Che preferite Ciao